ahahah, andri bot nike vado dove andiamo? vai dici tu andiamo in figa no andiamo... senti... andiamo più in nagole? no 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 ma che andiamo... andiamo qui va ecco ballone tanta figa no mi butto eh? addiooo c'è qualcuno mi sa oh merda addio non so un bordo questi eh dove che vai? dove andiamo? qua si andiamo prima prima sono bassissimo sono altissimo ancora non fai aprire l'arma cazzo eh quello ha preso l'arma ahhhh l'ho fregato prima che mi potesse sparare c'è una cazzo di apra porca brutta addio l'ho presa quella l'altra arma che c'era sopra l'ho ucciso però quello che spara mi sa che è il compagno io non c'ho altro qua c'è questo ma porca brutta ma dici che il compagno ha un bolt quello che ci squadrava da lontano ah boh eccolo la sta arrivando eh qua ci sono questi sono bot che cazzo è che cazzo è che attento giusto non sono tutti i bot quell'ho ucciso io per esempio non era un bot eh lo potremmo iniziare eh vedi sai che sai che sai che è il suo amico questo qua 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 eh madoo addio chi è ancora sto bot da merda ma quello vediamo se è quello lì ah non è un altro quello lì ma come cazzo spari quanti botti ci sono madoo che tutti ammazzi un po' chiuse però quanti botti sono grazie al cazzo troppo forte questo ma forse è meglio questo sai comunque com'è ma dici che sono morte tutte queste qua qua no perlomeno a a o a o a a a Mado Mado Risto bomba qua la mia partita che fuori non so perché la mia partita che fuori e l'abbiamo a perdere il risultato che pioves ma le ho vinto a partita si se lo hanno vinto che lo hanno vinto che roba qua è te lo dico Perchè un po' che voleva Bella questa canzone però Vieni in macchina Bella questa canzone Vieni in macchina, non sono nuove Ma è italiano? Non metteremo un picco italiano Vieni a Gengar, cazzo Vieni a Gengar Vieni a Gengar Vieni a Gengar Hai scassato tutto Giuseppe Che cazzo è combinato? Spaccato tutta Hai dei copyright Giuseppe Attendo non Non backare a quello Non spari eh, te la dico C'è la safe, eh, addio C'è la roba qui, eh C'è ma No, è finito Ma dai, è finita la benzina, cazzo Vabbè, da questo punto Ma dai, cazzo Sei? Corri cazzo Anche qui, no Questa no Vai, corre c'è qualcuno di là ah li ho visti andiamogli addosso vai ah ma non siamo dentro qua oh non muore mai minchia tocca un altro questo io giuse però macchina scassata queste botte sono pazzesco sono rimasti 24 eh porca trascendo sono morti tutte praticamente e ora boh vediamo il cioto ricerche eccolo ciao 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 Mi faccio i funghi, aspetta Nooo Nooo, pezzo di merda Nooo Ma è uscito, dove cazzo è uscito? Ma quanti sono? Dov'è? E' qui Ma perchè non ti uccide? Addio No, sono in due, aspetta uno l'ho battuto E' chiuso però Ma dici che è questo? Dici che Nooo E' chiuso però No, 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 no Fiamo, fiamo, fiamo Ma è un pezzo che ci mi scecchino da qua, giusto? No, anche no Ma dove spalla nei bastardi, vada Mi fatti, fatti mini scudo, dai Aspetta, aspetta Che cazzo è successo? Aspetta, aspetta Eh, ma ormai c'ho pesca Non lo consumai, non lo consumai Vabbè E ora? Andiamo a cercare qualcosa qua Dobbiamo prendere questi qua che abbiamo ucciso, cazzo Qualcosa qua C'è il bidone, eh Ma questo va più da sbagliare C'è più Eeeh Ma c'è questa Ma ce l'ho già io toro però Quello la Guarda io non c'è Eh ma è quello lì che spara veloce quello Non so se a te ti piace Comunque è soltanto quelle armi la che si potenziano Ma tu c'hai qualche munizione da darmi? Di quale? Assalto Non ho tantissime Quanto? 300 Mettamelo un po', no Che cazzo Basta, basta, basta Vabbè Ma questi da dove cazzo ci sparavano questi? Ah boh Ma entramo C'è lo spruzzino e lo piglio, eh Eh questo? Eeeh Aspetta, vediamo Che cazzo ci sparavano questi? Ma comunque era distante, eh Dove cazzo andiamo? Oh Oh forse è meglio Ci prendiamo la zip qua Eccoli Eh ma sono distante Sì vabbè Ah ma sono sopra il benzinaio Vieni Dov'hai? Dov'hai? Qua No Ah no, non si può pigliare queste Eh beh, pigliamo queste Bene? Te hanno vista? No Non sto a sparare però Siamo sentiamo Fai dicendo che c'è altra gente vista Spara Un botto bello Secondo te Andiamo addosso Uno è morto Aspetta Oh potremmo andare qui sopra eh Volendo Con Con questa cosa qua Con questa cosa che ci fa volare Il pusher è di brutto Non me ne frega un cazzo Aspetta aspetta Andiamo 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 Dov'è? Vieni vieni Via sto coso Sta rianimando vai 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 No c'è altra gente attenta Morto questo qua l'ho ucciso Uno Uno si è nascosto No giù ti l'ho fatto uccidere Curati curati Ah ma sono in due Li vedo tutti attaccati Guardali Tra parti nel caso arrivano eh No ma sono solo Siamo contro due Siamo contro questi due qua eh Sono quasi Minchia Ragazzo spara Stanno pushando cazzo Ma tu non è qua eh E' qua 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 è dietro la macchia Questa è battuta MADUU Uuuuuh Vai in speed Proprio Ti ho chiuse però Vai in speed Vai in speed Però cazzo